Chiacchiere in TV. Chiacchiere in TV. Ultime notizie. Sono l'avatar di Gerry Scotti, ho detto. Belen ed Urso fuori da Mediaset. Inspiegabile. Bonolis non lascerà mai la TV. Iscriviti e metti la campanella per rimanere aggiornato sui miei nuovi video. Ecco l'articolo di oggi. Marta Fascina è una donna italiana che è diventata famosa per la sua relazione con Silvio Berlusconi. È nata a Napoli nel 1989 e si è laureata in giurisprudenza all'Università degli Studi di Salerno. Dopo la laurea, ha lavorato come avvocato e poi come assistente parlamentare. Nel 2018 ha iniziato a lavorare per Silvio Berlusconi, diventando la sua assistente personale. La relazione tra Marta Fascina e Silvio Berlusconi è stata oggetto di molte speculazioni e gossip. Questo video ti è piaciuto? Clicca sul pulsante mi piace e condividilo con un amico. Nel 2020, Marta Fascina è stata eletta alla Camera dei Deputati nelle liste di Forza Italia. Marta Fascina è una donna molto riservata e non ama parlare della sua vita privata. Tuttavia, in alcune interviste ha parlato delle sue amanti di Silvio Berlusconi. In un'intervista al settimanale Oggi ha detto: "Le amanti di Berlusconi sono state molte e tutte molto belle. Ma io sono la sua compagna attuale e sono la donna che lo ama di più." Marta Fascina è una donna molto affascinante e intelligente. È stata definita la nuova Veronica Lario. È una donna molto ambiziosa e vuole diventare una figura importante nella politica italiana. Il sondaggio sulla community è un modo per fare la differenza. Vota oggi e aiutaci a migliorare il sito per tutti. Ecco alcune cose che Marta Fascina ha detto sulle amanti di Silvio Berlusconi. 1. Le amanti di Berlusconi sono state molte e tutte molto belle. Ma io sono la sua compagna attuale e sono la donna che lo ama di più. 2. Berlusconi è un uomo molto affascinante e carismatico. È stato un grande amore per molte donne. 3. Non sono gelosa delle amanti di Berlusconi. Sono sicura che lui mi ama e che sono la donna della sua vita. 4. Voglio diventare una figura importante nella politica italiana. Voglio aiutare Berlusconi a realizzare i suoi progetti. Marta Fascina è una donna molto interessante e controversa. È una donna molto ambiziosa e vuole diventare una figura importante nella politica italiana. È una donna molto riservata e non ama parlare della sua vita privata. Tuttavia, in alcune interviste ha parlato delle sue amanti di Silvio Berlusconi. Ciao, a presto! Pubblicità con il cuore. Ultime notizie. Sono l'avatar di Richard Gere, ho detto, non c'è tempo per nient'altro. Così è la vita e nessuno sfugge vivo a questo mondo. È ancora tempo, quindi vivi per piacere. Domani potrebbe non essere più. Iscriviti al mio canale e non rimarrai deluso. Troverai video divertenti, informativi e utili. Il Collegio è un docu-reality italiano in onda su Rai 2 dal 2019. La trasmissione vede protagonisti un gruppo di ragazzi tra i 14 e i 17 anni che vengono catapultati in un collegio degli anni 60, 70, 80 o 90. I ragazzi devono seguire le regole del collegio, studiare e svolgere attività didattiche e ludiche tipiche dell'epoca. Il docu-reality è stato un successo di pubblico e critica, e ha vinto diversi premi, tra cui il premio Regia Televisiva per la migliore trasmissione di intrattenimento nel 2020. L'8ª edizione de Il Collegio andrà in onda a partire da domenica 26 settembre 2023, in prima serata su Rai 2 le puntate passeranno da 8 a 6. Il cast è composto da 20 ragazzi tra i 14 e i 17 anni.
che saranno catapultati nel 1968, anno di grandi cambiamenti sociali e culturali in Italia. I ragazzi dovranno affrontare le sfide della vita quotidiana in un collegio degli anni 60, studiare materie come latino, greco, matematica e fisica, e svolgere attività didattiche e ludiche tipiche dell'epoca. Ancora non sappiamo il conduttore e sarà disponibile in streaming su RaiPlay. Questo video ti ha reso la giornata un pochino migliore? Lascia un like e condividilo con un amico che potrebbe rendere la giornata migliore a qualcun altro. Ecco alcune delle novità della nuova stagione. 1. Il collegio si sposta in una nuova location, il collegio San Francesco di Lodi. 2. Il cast è composto da ragazzi più grandi rispetto alle precedenti edizioni, hanno tra i 14 e i 17 anni. 3. I ragazzi dovranno affrontare le sfide della vita quotidiana in un collegio degli anni 60, un periodo di grandi cambiamenti sociali e culturali in Italia. 4. Il premio per il vincitore sarà una borsa di studio del valore di quasi 14.000 euro, che consisterà in un periodo di formazione di 6 mesi in una scuola superiore negli Stati Uniti d'America. Chi saranno i professori del collegio 8? Qui di seguito la lista completa. 1. Paolo Bosisio, preside. 2. Andrea Maggi, italiano ed educazione civica. 3. David Wayne Callahan, inglese. 4. Anna Maria Petolicchio, storia e geografia. 5. Maria Rosa Petolicchio, matematica e scienze. Il sondaggio sulla community è importante. Fai la tua parte e vota oggi. Siamo sempre alla ricerca di modi per creare una comunità. Lascia un commento e unisciti a noi. Tornando all'articolo. Non siamo sicuri per 1. Marie-France Baran, francese. 2. Beatrice Fumagalli, supplente storia e geografia. 3. Giovanni Belli, sostituto di matematica e scienze. 4. Guido Airoldi, disegno ed educazione artistica. 5. Alberto Zanetti, canto. 6. Andrea Zilli, dattilografia. 7. Annalisa Bufacchi, laboratorio. 8. I sorveglianti ci saranno nuovamente Lucia Gravante e Matteo Caremoli. La voce narrante è probabile che sia nuovamente affidata a Nino Frassica. Il Collegio 8 è un programma che promette di appassionare il pubblico di ogni età. I ragazzi del cast saranno chiamati a confrontarsi con le sfide della vita quotidiana in un collegio degli anni 60, un periodo di grandi cambiamenti sociali e culturali in Italia. Il programma sarà un viaggio nel tempo che permetterà ai telespettatori di conoscere meglio la storia del nostro paese e le sue tradizioni. Ciao, a presto! Chi t'ha visto? Salve, sono l'avatar di Amadeus e vi invito ad iscrivervi al canale e cliccare la campanella per essere sempre aggiornati. La scena musicale italiana è ricca di artisti di grande talento, che rimangono profondamente nel cuore degli italiani. Tra i cantanti più famosi non si può ignorare Adriano Celentano. Forse questo non è solo un cantante, ma una vera e propria icona della musica italiana. Quando pensi al suo nome, vengono subito in mente molti traguardi. Sovversivo, avanguardista, rivoluzionario, Adriano Celentano ha rivoluzionato la musica italiana. Oltre ad essere un cantante, è anche showman, attore, regista e sceneggiatore televisivo. Metti un like al video che ti costa. Adriano ha fatto tutto nella vita nel miglior modo possibile e ha lasciato il segno nel mondo dell'arte italiana. Nato a Milano da una famiglia di immigrati pugliesi, Adriano abbandona presto la scuola per intraprendere la carriera e aiutare la sua famiglia. Ha iniziato come orologiaio, ma in seguito ha scoperto che la musica era la sua vera passione. Una carriera musicale di costante successo iniziata negli anni 60. Ma Celentano ha vissuto una vita appagante anche nella sua vita privata.
Il cantante milanese è ancora sposato con l'attrice e cantante Claudia Mori. I due si sposarono nel 1963 ed ebbero 3 figli, Rosita, Giacomo e Rosalinda. Negli anni '80 la relazione tra Celentano e Ornella Muti mette a repentaglio il suo matrimonio. Ma non tutti conoscono il dramma che sta vivendo il loro figlio Giacomo. Vai alla community e vota i sondaggi. Adriano Celentano non è solo uno dei cantanti di maggior successo nel panorama musicale italiano, è anche padre di 3 figli. Il secondo figlio, Giacomo, era determinato a seguire le orme del padre nella musica, almeno inizialmente. Il giovane, infatti, ha collaborato con Mario Lavezzi a un album di successo intitolato Dentro il bosco. In seguito incide anche con il padre il brano Vento d'estate. Ma ben presto, il dramma della depressione iniziò a condizionare la sua vita. La malattia ha tenuto il giovane lontano dalla musica. In effetti, Giacomo ha attraversato momenti davvero difficili, ma col tempo è riuscito a tirarsi fuori dal tunnel della depressione. Giacomo, come suo padre, era un uomo molto religioso e la sua fede lo aiutò. Ora è stato rimosso dalla scena del crimine e vive in totale silenzio. Nel 2002 sposa Katia Cristiano, dalla quale ha un figlio. Ciao, a presto! Amore? Sono l'avatar di Maria De Filippi, ho detto che sono molto felice della mia vita e del mio lavoro, e che non cambierei nulla. Ho anche detto che sono molto grata alla mia famiglia, che è sempre stata al mio fianco. Adesso iscriviti qui sotto e attiva la campanella per essere sempre aggiornato sulle nostre novità. L'opinionista Gianni Sperti è stato presente nello studio di Uomini e Donne per molti anni e tornerà anche nel prossimo settembre. Tuttavia, durante i nuovi appuntamenti con il dating show, rischia di vedere fare ritorno in studio una delle coppie che lui ha più amato. Questo perché da qualche giorno si ipotizza una crisi tra 2 ex protagonisti, Ida Platano e Alessandro Vicinanza. Un like per il video. Mio amico, durante l'ultima edizione di Uomini e Donne, Ida Platano e Alessandro Vicinanza hanno deciso di lasciare il programma insieme. I due hanno poi continuato a frequentarsi fuori dal format e sono tornati in studio più di una volta per parlare del loro amore e della loro serenità. Tuttavia, nel corso degli ultimi giorni, i fan della coppia hanno notato alcuni indizi che fanno temere una crisi. Infatti, Ida Platano e Alessandro Vicinanza non si vedono insieme da qualche giorno e non si scambiano nemmeno messaggi sui social. Inoltre, Alessandro Vicinanza ha pubblicato di recente una storia ambigua che ha destato preoccupazione nei fan. Vai alla community e vota il sondaggio. Da che parte stai? La spiegazione di questa situazione potrebbe essere molto semplice. Alessandro Vicinanza potrebbe non essere con Ida Platano a causa di alcuni impegni di lavoro. Tuttavia, i due non hanno ancora rilasciato dichiarazioni di conferma o di smentita. Non resta quindi che attendere gli sviluppi che senza dubbio arriveranno nei prossimi giorni. Conclusione: la situazione tra Ida Platano e Alessandro Vicinanza è al momento incerta. I fan della coppia sperano che i due riescano a superare questa crisi e a continuare a vivere la loro storia d'amore. Ciao, a presto! Sono l'avatar di Leonardo DiCaprio, il mio amore per Rossi era un'altra cosa. Alessia Marcuzzi rompe il silenzio. Tu chi preferisci, Alessia e Stefano o Belen e Stefano? Adesso iscriviti qui sotto e attiva la campanella per essere sempre aggiornato sulle nostre novità. Da giorni si parla di una possibile crisi tra Stefano De Martino e Belen Rodriguez. La causa della crisi sarebbe Alessia Marcuzzi, che sarebbe stata avvistata con De Martino durante la presentazione dei palinsesti Rai. La Marcuzzi ha però negato le voci, affermando di essere solo amica di De Martino e che non c'è nessun flirt tra loro.
La crisi tra De Martino e Rodriguez non è certo una novità. I due si sono già lasciati 2 volte in passato, ma sono sempre riusciti a tornare insieme. Non è chiaro se questa volta sarà lo stesso, ma i fan della coppia sperano che riescano a superare questo momento difficile. Cosa dobbiamo fare per meritare un tuo like? Ecco una cronologia degli eventi che hanno portato alla crisi tra De Martino e Rodriguez. 1. 12 giugno 2023, Stefano De Martino e Belen Rodriguez partecipano alla presentazione dei palinsesti Rai. 2. 13 giugno 2023, Alessia Marcuzzi pubblica una foto su Instagram in cui si mostra insieme a Stefano De Martino. 3. 14 giugno 2023, i fan di Belen Rodriguez si scatenano sui social, accusando Alessia Marcuzzi di essere la causa della crisi tra De Martino e Rodriguez. 4. 15 giugno 2023, Alessia Marcuzzi cancella il commento su Instagram in cui smentisce le voci di una relazione con Stefano De Martino. 5. 16 giugno 2023, Belen Rodriguez pubblica una foto su Instagram in cui si mostra senza fede nuziale. 6. 17 giugno 2023, Stefano De Martino pubblica una foto su Instagram in cui si mostra senza fede nuziale. Vai alla community e vota il sondaggio quale coppia ti piace. Non è chiaro se la crisi tra De Martino e Rodriguez sia reale o solo un gossip. Tuttavia, è certo che la coppia sta attraversando un momento difficile. I fan della coppia sperano che riescano a superare questo momento e a tornare insieme più forti di prima. La crisi tra Stefano De Martino e Belen Rodriguez è un gossip che ha fatto molto discutere negli ultimi giorni. I fan della coppia sono preoccupati per il futuro dei due, ma sperano che riescano a superare questo momento difficile e a tornare insieme più forti di prima. Ciao, alla prossima! Sono l'avatar di Filippo Bisciglia. Ho detto parlando della De Filippi, dal punto di vista professionale, non c'è partita, io vorrei essere anche solo 1% di ciò che è lei. Anche solo guardandola quando spiega le cose. Per me è la numero 1. Quale coppia preferisci? Ricordati il sondaggio e adesso, qui sotto iscriviti e attiva la campanella. Manila Nazzaro e Stefano Oradei hanno trascorso una bellissima vacanza in Puglia con i figli di Manila, Francesco Pio e Nicolas. La coppia, che si frequenta da circa 2 mesi, è apparsa molto felice e affiatata. I due hanno visitato Alberobello e Monopoli, 2 delle città più belle della Puglia, e si sono divertiti a fare escursioni, visitare musei e mangiare la cucina locale. I figli di Manila si sono divertiti molto a giocare con Stefano e hanno subito apprezzato il suo senso dell'umorismo e la sua gentilezza. Cosa dobbiamo fare per ottenere un like da te? Tornando alla nostra coppia in vacanza. Manila e Stefano hanno pubblicato diverse foto della loro vacanza sui social media, e i fan sono rimasti colpiti dalla loro felicità. La coppia ha anche ricevuto molti messaggi di auguri da parte degli amici e dei familiari. Manila Nazzaro è una donna forte e indipendente, che ha saputo superare molte difficoltà nella sua vita. Dopo 2 matrimoni finiti male, ha finalmente trovato l'amore con Stefano Oradei. I due sembrano molto innamorati e felici insieme, e i loro figli sono felici di avere un nuovo papà. Vai nella community e vota il sondaggio, quale coppia preferisci? Manila Nazzaro e Stefano Oradei o Manila Nazzaro e Lorenzo Amoruso? Manila e Stefano sono una coppia molto bella e affiatata, e auguriamo loro tutto il meglio per il loro futuro insieme. Ecco alcune informazioni sui nostri amici in vacanza. 1. Manila Nazzaro è una conduttrice televisiva, attrice e modella italiana. È diventata famosa nel 1999 quando ha vinto il concorso di bellezza Miss Italia. 2. Manila Nazzaro nell'estate del 2020 partecipa con il compagno di allora, Lorenzo Amoruso all'8ª edizione di Temptation Island.
3. Manila Nazzaro nel 2020 nel mese di agosto, insieme a Federico 40 e Laura Forgia, conduce in seconda serata su Rai 2 il programma E la chiamano estate. 4. Stefano Oradei è un ballerino italiano. È noto per aver partecipato al programma televisivo Ballando con le stelle. 5. Manila Nazzaro e Stefano Oradei hanno iniziato a frequentarsi nel 2023. Ciao, alla prossima! Sono l'avatar di Amadeus. Dicono, Amadeus dice sempre che è l'ultimo Sanremo, ma poi cambia idea. Pubblichiamo un'intervista di Albano scioccante. Da che parte stai? Albano o Romina Power? Adesso iscriviti qui sotto e attiva la campanella per essere sempre aggiornato sulle nostre novità. Le parole del cantante lasciano tutti a bocca aperta. Vuole stare da solo e soprattutto ne sopporta le conseguenze. In una recente intervista, il cantante pugliese Albano ha rilasciato una dichiarazione scioccante sul futuro della sua carriera e sulla sua situazione personale. Albano ha appena compiuto 80 anni e sembra determinato a vivere il resto della sua vita interamente alle sue condizioni. Dopo una lunga carriera e un successo globale, è giunto il momento per lui di spingersi oltre i confini. Quanto duro lavoro per creare un video ci potresti premiare con un like. Grazie a un'intervista pubblicata dall'agenzia Ad Kronos riassume perfettamente i suoi ideali. Ha ancora un forte desiderio di cantare ed esibirsi, ma non senza violare i suoi principi morali. Tuttavia, la decisione potrebbe influenzare il suo rapporto con qualcuno a lui molto vicino che deve ancora parlare della questione. Durante un'intervista, infatti, Albano ha dichiarato di voler tornare al Festival di Sanremo che lo ha sempre perseguitato, scherzando, "Ho acuto Sanremit. Tutti abbiamo i nostri difetti". Poi il cantante ha parlato delle azioni di Amadeus e soprattutto ha apprezzato l'orientamento internazionale. Il 2024 sarà l'ultimo festival per gli organizzatori, ma Albano ritiene che Paolo Bonolis sia la persona giusta per sostituirlo. Vai alla community e vota il sondaggio, da che parte stai? Romina o Albano? Le aspettative per il festival erano così alte che ha già proposto il suo lavoro. Ma è una singola canzone. Se Albano dovesse partecipare al Festival di Sanremo, parteciperebbe da solo, anche se i fan glielo chiedessero. "Sono nato solista e morirò solista", ha dichiarato, non volendolo mai. Torna sul palco con la sua compagna musicale d'altri tempi, l'ex moglie Romina Power. Nonostante la determinazione mostrata da questa decisione, Albano era incerto se sarebbe stato selezionato per il festival, dicendo: "La canzone è decisamente molto bella, ma è passato un anno". Giustificato. Il titolo della canzone deve ancora essere annunciato, ma è stato già suggerito ai giudici di quest'anno. Ciao, alla prossima! Ultime notizie. Sono l'avatar di Amadeus, ho detto. Il Festival di Sanremo si farà e vi posso già dire che si farà al Teatro Ariston. Saranno 5 serate e alla seconda sera ci sarà una grossa polemica. E vi anticipo che nella serata finale darò il nome della canzone vincitrice del Festival di Sanremo 2024. E non è ancora iniziato. E tu tutto bene? Adesso iscriviti qui sotto e attiva la campanella per essere sempre aggiornato sulle nostre novità. Ecco la news di oggi. Marco Mengoni ha già lasciato il segno nella storia del Festival di Sanremo vincendo per la seconda volta in 10 anni esatti il celebre Festival della canzone della Città dei Fiori. Il suo singolo Due Vite è già ai vertici di tutte le classifiche in Italia e in Europa e senza dubbio anche le date nel prossimo futuro gli daranno grande piacere. Premia il nostro lavoro con un like. Si tratta del secondo successo per il cantante di Ronciglione, dopo aver vinto nel 2013 a Sanremo con uno dei capolavori, Ressenziale. Ha anche vinto il primo posto nella cover night di venerdì sera con Let It Be dei Beatles, accompagnato dal Kingdom Choir. Altro meritato riconoscimento è stato il premio Bigazzi per la migliore colonna sonora originale.
Al momento dell'annuncio finale, il cantante era visibilmente commosso ed emozionato, e le parole non possono esprimere la gioia che traboccava dai suoi occhi e dalla sua voce piangente. Dedico questa vittoria agli artisti partecipanti, ha dichiarato tra le lacrime Mengoni poco dopo aver ricevuto la famosa statuetta del vincitore. Una folla festante, eccitata dalla vittoria di Idol, attendeva il vincitore davanti all'Ariston. Internet sta diventando virale per Marco Mengoni che ricambia un inchino a questa confessione d'amore. Vai alla community e vota il sondaggio. Il volto un tempo familiare di The X Factor ha mostrato ancora una volta grande umiltà e si è letteralmente inginocchiato davanti alla folla esultante. Intanto, in un'intervista davanti al microfono di un noto quotidiano nazionale, il cantante di Ronciglione ha già svelato il suo futuro e come conta di godersi questa grande vittoria nelle prossime settimane. Questo momento di giubilo ha trasmesso grande gioia ed emozione a mia madre Nadia, certo che è mio figlio, ma Marco se lo merita davvero. Ha lavorato tanto per Sanremo. È il nostro orgoglio. Torno alla musica e alla famiglia. Adesso sono anche zio. 2 volte vincitore del festival, non vede l'ora di riabbracciare la sua famiglia e il suo paese d'origine mentre preparano una grande festa per dargli il benvenuto. Mengoni ha anche rivelato di essere diventato zio pur non avendo fratelli, il figlio di un cugina strettissima. Ciao, alla prossima. Amore? Sono l'avatar di Alfonso Signorini, ho detto, al GF VIP quest'anno. Ci saranno facce note e la gente non dovrà chiedersi, ma chi è questo? I NIP saranno gente comune, come il vicino di casa. Ho fatto il provino ad un NIP, un ciabattino di Arezzo, in una maniera spaziale. Mi ha detto che era sui social ma aveva poco più di 1000 follower, ma meno male. Sarà interessante vedere come la gente comune si relaziona con il VIP. Oggi riparliamo di Antonella e Edoardo. Tu da che parte stai? Adesso iscriviti qui sotto e attiva la campanella per essere sempre aggiornato sulle nostre novità. Nonostante la loro separazione, Antonella Fiorderisi ed Edoardo Donnamaria sono rimasti fedeli alle promesse professionali fatte ai loro fan, partecipando anche a eventi insieme di tanto in tanto. Fiorderisi ha detto che l'ex coppia si è riunita ieri per un evento all'agriturismo Pudeci nel Ravennate. Cosa ti costa un piccolo like per premiare questo lavoro? Torniamo ai Donnalisi. Molti sostenitori si sono radunati per Edoardo, e Antonella ha risposto. C'erano foto, giochi divertenti e alcuni presenti che sottolineavano la ritrovata armonia tra i due quando li videro riavvicinarsi. Fino a pochi giorni fa si diceva che ci fosse un senso di tensione a questi eventi, con la stessa Antonella chiaramente assente a causa del clima difficile con l'ex fidanzato. Il fatto che le cose sembrino essere cambiate ha portato alcune persone a considerare di migliorare la loro relazione. A sostegno di queste ipotesi, sui vari social network sono stati condivisi video di Antonella Fiorderisi ed Edoardo Donnamaria che si scambiano sorrisi, parole di ringraziamento, affetto e gesti gentili. Vai nella nostra community e vota il sondaggio, da che parte stai? Tuttavia, nessuno dei due ha commentato le richieste dei fan, a differenza di altri episodi in cui i fan hanno negato e dichiarato di non averne bisogno. Antonella confessa di sperare ancora in un ritorno, è davvero difficile coltivare queste cose fuori. Se continuerà o meno la nostra storia? Spero di sì. Ecco cosa ha scritto Donnamaria, su Twitter, ha voluto ringraziare i fan, è stato un weekend impegnativo ma importante. Come sapete non parlerò delle mie questioni private, sono qui per ringraziare ognuno di voi. Ringrazio chi è venuto ai vari eventi, ma ringrazio anche chi non è potuto venire e ci ha sostenuto da casa. Senza di voi non saremmo nulla. Ciao, alla prossima. Amici di Chiacchiere in TV. Partecipa. La tagliatelle alla bolognese è un tipico piatto italiano a base di pasta e ragù alla bolognese. Iscriviti. Ingredienti. Metti un like alla ricetta.
1 500 g di tagliatelle. 2 500 g di carne macinata di manzo. 3 200 g di carne macinata di vitello. 4 100 g di pancetta affumicata. 5 una cipolla. 6 una carota. 7 un gambo di sedano. 8 un bicchiere di vino bianco. 9 una bottiglia di passata di pomodoro. 10 un cucchiaio di concentrato di pomodoro. 11 una foglia di alloro. 12 un rametto di rosmarino. 13 sale e pepe. Procedimento. Vai alla community e vota i sondaggi. 1 tritare finemente la cipolla, la carota e il sedano. 2 tagliare la pancetta a dadini. 3 in una pentola capiente, rosolare la pancetta a fuoco medio. 4 aggiungere la carne macinata e rosolare per circa 10 minuti, mescolando spesso. 5 sfumare con il vino bianco e far evaporare. 6 aggiungere la passata di pomodoro, il concentrato di pomodoro, la foglia di alloro, il rametto di rosmarino, il sale e il pepe. 7 abbassare la fiamma e cuocere a fuoco lento per circa 2 ore, mescolando di tanto in tanto. 8 nel frattempo, cuocere le tagliatelle in acqua bollente e salata per il tempo indicato sulla confezione. 9 scolare le tagliatelle al dente e condirle con il ragù alla bolognese. 10 servire immediatamente. Amica o amico, evviva! Sei giunto alla fine del video. Di seguito ci sono i consigli ad altri video. Ci rende felici per il gradimento e per restare aggiornati iscriviti e attiva la campanella. Cosa ti costa? Se vuoi mantenere il legame che ci unisce, non puoi rifiutarti di farlo. Metti un bel like. Non sai di cosa sono capace. Un caloroso saluto da Gossipino e dalla mia passerina e torna a trovarci presto. Se davvero ci tieni a me, devi farlo. Ciao amica o amico, ti va di guardare altri video? Clicca sul filmato scelto. Se ami il gossip e i social, noi pubblichiamo video tutti i giorni. È stato un piacere averti qui, torna a trovarci, ti aspettiamo. Ciao ciao.